is a painting that is a detail from the Fuga in Egypt, the flight into Egypt by Adam Asheimer. I hope I'm pronouncing it right. And you can see it in Monaco, Munich, at the Alte Pinakothek. Again, I don't speak German, so I hope my pronunciation is okay. Here we have a lot of dates of his lives, of the life of the author Giacomo Leopardi, and his works. He was born in 1798, the 29th of June, in Recanati, small village, a small place in a region that it's now called Marche, and it's located in the central part of the country of Italy. His parents were the Count Monaldo, and his mother was Adelaide Antici. He composes his first sonnet in 1809 with the title La Morte di Etre. Here the book says: sono I primi tentativi di ritagliare all'interno di un'educazione controriformistica un proprio spazio autonomo. So it basically says that his first works were his attempts to raise the volume of his voice, suffocated by the family's education, a very religious one. After a lot of study and the composition of a lot of poems and prose, in 1824 comes the publication of the Canti, a collection of poetry in which he come across the complexity of existence and the difficulty of life. Now I want you to read one composition, one very famous one, called La Ginestra. Hear the introduction by
Ginestra, con il suo polemico richiamo alla filosofia del Settecento, eppure così sradicata da ogni riferimento storico completo, aveva il merito sostanziale di dissacrare il facile ottimismo spiritualistico con cui i moderati si apprestavano all'edificazione del Risorgimento, ma sanciva nello stesso tempo con i suoi interlocutori un rapporto non più di distacco semplicemente, ma di scontro e di sfida, secol superbo e sciocco. And it also says, il pessimismo leopardiano assume ormai il gesto antagonistico della ribellione titanica. Nella Ginestra solo il coraggio della ragione, non la fede mistificata che assicura all'uomo una felicità illusoria, potrà aprire il ladito a una convivenza civile autentica nella lotta comune contro l'oppressione esercitata dalla natura. So it basically says that the composition opens a polemical confrontation with the optimism of the time in which Leopardi lived. In La Ginestra, the composition, only the courage of reason and not the faith non la fede in an illusory happiness, which is the position of positivism, will be able to overcome the oppression of nature, which causes us so much pain in life. So now I'm going to read La Ginestra. Please switch or turn on the subtitles if you want the translation. I'm trying to put the translation of the entire poem in the subtitles. La Ginestra, la Ginestra, la Ginestra. La Ginestra, la Ginestra, la Ginestra, la Ginestra. Oh, il fiore del deserto, which translates in wild broom, or the flower of the desert. Here we have a passage by the Gospel of John, and it says: gli uomini vollero piuttosto le tenebre che la luce. John 3:19. Qui sull'arida schiena del formidabil monte sterminador Vesevo, la qual null'altra allegra arbor né fiore, tuoi cespi solitari intorno spargi, odorata Ginestra,
alle cittade, la qual fu donna de mortali un tempo, e del perduto impero par che col grave e taciturno aspetto faccian fede e ricordo al passeggero. Or ti riveggo in questo suolti tristi e lochi, dal mondo abbandonati amante, ed afflitte fortune ognor compagna. Questi campi cosparsi di ceneri infeconde e coperti dell'impietrata lava che sotto i passi al peregrin risona, dove s'annida e si contorce al sole la serpe, e dove al noto cavernoso covil torna il coniglio, fur lieve ville e colti, e piondeggiar di spighe e risonaro di mucito d'armenti, fur giardini e palagi agli ozi dei potenti gradito ospizio, e fur città famose che coi torrenti suoi l'altero monte dall'ignea bocca fulminando oppresse con gli abitanti insieme. Or tutto intorno una ruina involve, dove tu siedi, o fior gentile, e quasi i danni altrui commiserando, al cielo di dolcissimo odor mandi un profumo che il deserto consola. A queste piagge venga colui che d'esaltar con lode il nostro stato ha in uso, e vegga quanto è il gener nostro in cura all'amante natura, e la possanza qui con giusta misura anco estimar potrà dell'uman seme, cui la dura nutrice oveimente teme, con lieve moto in un momento annulla in parte, e può con moti poco men lievi ancor subitamente annichilare in tutto. Dipinte in queste rive son dell'umana gente le magnifiche sorti e progressive. Qui mira e qui ti specchia, secol superbo e sciocco, che il calle insino allora, dal risorto pensier segnato innanti abbandonasti, e volti a dietro i passi del ritornar divanti e precedere il chiami. Al tuo parcoleggiar gli ingegni tutti, di cui lor sorte rea padre ti fece, vanno adulando, ancora che ludibrio talora t'abbian fra sé. Non io con tal vergogna scenderò sotterra, ma il disprezzo piuttosto che si serra di te nel petto mio, mostrato avrò quando si possa aperto. Ben ch'io sappia che oblio preme chi troppo all'età propria increbbe, ma di questo mal che reco mi fia comune, assai finor miedo. Libertà vai sognando, e servo a un tempo vuoi di nuovo il pensiero, sol per cui risoggemmo dalla barbarie in parte, e per cui solo si cresce in civiltà, che sola in meglio guida i pubblici fati. Così ti spiacque il vero dell'aspra sorte e del depresso loco che natura ci tie. Per questo il tergo vigliaccamente rivolgesti al lume, che il fe palese e fuggitivo appelli vil chi lui segue, e solo magnanimo colui che s'è schernendo, o gli altri astuto folle fin sopra gli astri il mortal grado estolle.
senza vergogna e Norma parlando apertamente, e di sue cose fa stima al vero uguale. Magnanimo animale non credo io già, ma stolto quel che è nato a perir, nutrito in pene, dice, a goder son fatto, e di vedi d'orgoglio empie le carte, eccelsi fatti e nove felicità, quali il ciel tutto ignora, non pur quest'orbe, promettendo in terra a popoli che un'onda di mar commosso, un fiato d'aura maligna, nel sotterraneo crollo distrugge sì che avanza a gran pena di lor la rimembranza. Nobil natura è quella che a sollevar s'ardisce gli occhi mortali incontra al comun fato, e che con franca lingua, nulla al ver distraendo, confessa il mal che ci fu dato in sorte e il basto stato a frale. Quella che grande e forte mostra sé nel soffrir, negli odi e lie fraterne, ancor più gravi, d'ogni altro danno, accresce alle miserie sue l'uomo incolpando il suo dolor, ma dà la colpa a quella che veramente rea, che de mortali madre è di parto e di voler matrigna. Costei chiama inimica, e incontra a questa congiunta esser pensando, siccome è il vero, ed ordinata in pria l'umana compagnia, tutti fra sé confederati e stima gli uomini, e tutti abbraccia con vero amor, porgendo valida e pronta, ed aspettando aita, negli alterni brigli e nelle angosce della guerra comune, e dalle offese dell'uomo armar la destra e laccia porre al vicino ed inciampo, stolto crede, così qual fora in campo, cinto d'oste contraria, in sul più vivo a incalzar degli assalti, gli inimici obliando a cirbegare e imprender con gli amici, e sparger fuga e fulminar col brando infra i propri guerrieri. Così fatti i pensieri quando fien, come fur, palesi al volgo, e quell'orror che primo contro l'empia natura strinse i mortali in social catena, vi hai condotto in parte da verace saper, l'onesto e il retto conversar cittadino, e giustizia e pietate. Altra radice avranno allor che non superbe vole, ove fondata proibità del volgo, così star suole in piede, quale star può quel c'ha in error la sede. Sovente in queste rive, che desolate a bruno veste in flutto indurato, a barche ondeggi, secco la notte, e sulla mesta landa in purissimo azzurro veggo dall'alto fiammeggiar le stelle, cui di lontan fa specchio il mare, e tutto di scintille in giro per lo vuoto seren brillare il mondo, e poi per gli occhi a quelle luci appunto calor sembrano un punto, e sono immense in guisa che un punto a petto a lor son terra e mare veracemente, a cui l'uomo non pur, ma questo globo ove l'uomo è nulla, sconosciuto è del tutto. E quando miro quegli ancor più senza alcun fin remoti nodi, quasi le di stelle, ch'a noi paion qual nebbia, a cui non l'uomo e non la terra suol, ma tutte in uno, del numero infinite e della mole, con l'aureo sole insieme le nostre stelle o sono ignote, o così paion come essi alla terra un punto di luce nebulosa. Al pensier mio che sembra allor, o prole dell'uomo, e rimembrando il tuo stato quaggiù,
con il suo occhio premo, e poi dall'altra parte che te, signora, ai fine credi tu data al tutto, e quante volte favoleggiarti piacque in questo oscuro granel di sabbia, il qual di terra ha nome, per tua cagion dell'universe cose scender gli autori e conversar sovente coi tuoi piacevolmente, e che i derisi sogni novellando ai saggi insulta fin la presente età, che in conoscenza ed in civil costume sembra tutte avanzar. Quel modo allora mortal prole infelice, o qual pensiero verso te finalmente il cor m'assale, non so se il riso o la pietà prevale. Non so, non so, non so, non so, non so. Come dar por cadendo un picciol pomo, cui là nel tardo autunno maturirà senz'altra forza a terra, d'un popol di formiche i dolci alberghi, cavati in molle gleba col gran lavoro, e l'opere e le ricchezze cadunate a prova con lungo affaticar l'assidua gente aveva, provvidamente al tempo estivo, schiaccia, diserta e copre in un punto. Così d'alto piombando, dall'utero donante scaglia al ciel profondo, di ceneri e di pomici e di sassi. Notte eroina infusa di bollenti ruscelli, o pel montano fianco furiosa tra l'erba, di liquefatti massi e di metalli e di infocata arena scendendo immensa piena, le città di che il mar là sull'estremo lido aspergea, confuse, infranse e ricoperse in pochi istanti, onde su quelle or pasce la capra, e città nove sorgon dall'altra banda, a cui scapello son le sepolte, e le prostrate mura l'arduo monte al suo piè quasi calpesta, donna natura al seme dell'uom più stima o cura che alla formica, e se più rara in quello che nell'altra è la strage, non avvien ciò che d'altronde fuor che l'uom sue prosable amen feconde. Ben 1800 anni varcar poi che sparito, oppressi dall'igna forza i popolati seggi, e il villanello intento ai vigneti che a stento in questi campi nutre, la morta, zolla e incenerita ancor leva lo sguardo, sospetto alla vetta fatal che nulla mai fatta più mite ancor siede tremenda, ancor minaccia a lui strage ai figli e agli averi lor porelli, e spesso il meschino in sul tetto dell'ostel villereggio alla vagante aurea giacendo tutta notte insonne, balzando più volte esplora il corso del temuto bollor che si riversa nell'inesausto grembo sull'arenoso dorso, a cui riluce di Capri la marina e di Napoli il porto e Margellina. E se appressarlo vede, o se nel cupo del domestico pozzo ode mai l'acqua fervendo gorgogliar, testa i figliuoli, testa la moglie in fretta e via, con quanto di lor cose rapir posson fuggendo, vede lontan l'usato suo nido e il piccol campo che gli fu dalla fame unico schermo, preda al flutto ravente che crepitando giunge e inesrato durabilmente sovra cui si piega. Torna al celeste reggio, dopo l'antica oblivion, l'estinta Pompei, come sepolto scheletro, cui la terra avarizia o pietà rende all'aperto, e dal deserto foro, dritto infra le file dei mozzi colonnati,
muoversi lungo cammino che sembra star, caccia nei regni intanto, passaggenti e linguaggi, ella non il vede e l'uom d'eternità s'arroga il vanto. E tu, lenta ginestra, che di selve odorate queste campagne dispogliate adorni, anche tu presto alla crudel possanza soccomberai del sotterraneo fuoco, che ritornando al loco già noto stenderà l'avaro lembo su tue molli foreste, e piegherai sotto il fascio mortal non renitente il tuo capo innocente, ma non piegato insino allora indarno, codardamente supplicando innanzi al futuro oppressor, ma non eretto con forsennato orgoglio inver le stelle né sul deserto, dove ella siede i natali, non per voler ma per fortuna vesti, ma più saggia, ma tanto meno inferma dell'uomo, quanto le frali tue stirpi non credesti, o dal fato, o da te fatte immortali. Good. I hope you enjoyed the poem. As I said, it's a very famous poem in Italy and a very important one in the Italian literature. I hope you're feeling relaxed, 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 relaxed. And that you learned something new. If you like this kind of content, please like this video and subscribe to my channel, cause I want